Rice. Col. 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 Check. Race 150. Front. Race 300. Fold. Quanto hai in totale? Lo voglio sapere da lui. 875. 875. All in. Aqui preparando um almoço típico da região do Vêneto. Parla in italiano, disgraziato. Esse é um programa de TV brasileiro, feito para brasileiros do Brasil. Stai atento, Simone, stai quasi per sbavare sopra le lasagne. Desculpa, mamma. Sembri Francesca quando dorme. Mamma, qual è il problema? È la verità. Non ti ricordi quando eri piccola? Devo cambiare le fodere dei cuscini tutti i giorni. Estamos aqui preparando um almoço típico da região do Vêneto.